Buonasera a tutti e vi do il benvenuto ufficialmente allo studio dell'artista di Giuseppe Alletto in occasione di questa mostra particolarissima che ci consentirà di conoscere meglio la sua produzione, ma anche la sua figura di uomo, di pensatore e appunto di artista. Diceva il grande storico e critico dell'arte Ernst Gombrich che artista è qualcosa in più del pittore, dello scultore o di qualsiasi altra voglia forma di espressione materiale. Artista è chi ha un'idea, ma anche chi non ce l'ha, la fa venire agli altri, la trasforma, la elabora, la filtra con la sua tecnica, con tecniche altrui che omaggia anche la matrice classicheggiante, riformula, riversa nel nuovo e continua. È un aspetto molto interessante perché appieno e sintetizza un po' la polimorfa creatività e proprio traduttività tecnica di Giuseppe Alletto, che ho avuto modo di conoscere tanto tempo addietro, ecco, da giovane, e già allora, a parte la manifestazione di un virtuosismo di pensiero produttivo, costruttivo e critico, avendomi sottoposto a alcune delle sue opere, ha subito rivelato un prodigio, una caratteristica avanti, ecco, oltre rispetto a quello che ci si possa aspettare da un giovane di quell'età. E sto invertendo in realtà il programma di visita, proprio l'ordine più che altro, proprio per evidenziare già alle nostre spalle, su quella parete alla mia destra, alcuni studi cromatici che sono proprio legati a una produzione giovanile, quando ecco, ci si approccia al colore. Ma a differenza ecco, di altri, Giuseppe va oltre la semplice cromatografia, ma parte dal colore per arrivare a una psicocromatografia, cioè l'applicazione, lo studio del colore in base anche a degli stati d'animo che vuole veicolare sia per le figure, i soggetti nucleati, ma soprattutto anche per il rimando all'osservatore, al pubblico, perché al di là dell'interpretazione del pensiero che ha messo lui dietro ogni singola opera, poi c'è questa libertà interpretativa che poi è l'essenza stessa, dico, dell'arte nella resa, nella restituzione proprio al pubblico, al fruitore.